Buona Pasqua! Baby Gang nuovamente in azione, questa volta hanno agito in massa. Il questore Mascio Pinto, fenomeno in crescita ma ci stiamo lavorando intensamente. Riparati i danni che avevano provocato lo stop del tram, ora bisogna attendere il via libera del Ministero delle Infrastrutture. Nel frattempo continua il servizio di bus sostitutivi. Il campaniletto della chiesa di San Giacometto necessita di un restauro urgente, ma deve combattere contro l'indifferenza di una città che finora si è rivelata sorda. Schede ospedaliere, siamo molto preoccupati per i tagli di Dolo e Mirano, cerchiamo il dialogo. Il sindaco di Mira si rivolge alla regione. Scarichi reflui, la rabbia dei 5 Stelle in Consiglio Comunale, l'amministrazione accusano non rispetta la legge. È stata salvata da un gondoliere un'anziana che stava affogando a Malamocco, la donna si era gettata in acqua con il suo cagnolino. Tutto pronto per la cerimonia del 167° anniversario della Polizia, domani all'M9. L'evento sarà trasmesso in diretta dalla nostra emittente. Il questore dice: vogliamo essere accanto ai cittadini. Buonasera, ben ritrovati in diretta con il telegiornale di Antenna 3 Venezia. Abbiamo parlato nei titoli subito di Baby Gang, lo avete sentito, perché da Mestre a Venezia ci sono questi gruppi nuovamente in azione. Questa volta hanno agito davvero in massa e il questore Mascio Pinto si è spinto a dire che è un fenomeno in crescita, ma aggiunge: ci stiamo lavorando intensamente. Minorenni violenti colpiscono ancora. Dopo la rapina nel mini market di via Fapanni a Mestre con l'aggressione al negoziante, l'ultimo episodio è avvenuto in centro storico, in campo San Geremia. Sabato sera 5 ventenni, 3 ragazze e 2 ragazzi sono stati aggrediti senza motivo, o meglio per uno dei soliti banali motivi, il rifiuto alla richiesta di una sigaretta. Uno di loro è stato colpito alla schiena e ha subito lesioni alle vertebre cervicali, 40 giorni di prognosi, 7 alle ragazze, 14 giorni ad un altro. Sempre più violenti e in questo caso anche numerosi, visto che hanno agito in 20, tra cui un minorenne. In questo momento rappresenta un'emergenza, ci stiamo lavorando, i miei investigatori sono alle prese del problema con grande attenzione, grande sinergia con l'autorità giudiziaria che ringrazio, quindi possiamo dire che da un lato il fenomeno sicuramente crea preoccupazione, dall'altro lato però posso assicurare che il fenomeno è ampiamente seguito e siamo certi che ci saranno le risposte giuste che i cittadini aspettano. Sul posto in campo San Geremia è intervenuta la polizia, ma i baby bulli ormai si erano già dileguati. Gli agenti del commissariato San Marco hanno avviato un'indagine per identificarli. Ma naturalmente a Cannareggio i residenti sono scioccati e preoccupati dopo il violento pestaggio di campo San Geremia. Voi eravate aperti? Sì. Non vi siete accorti niente? Nulla. È stata talmente rapida quello che è accaduto che non ci siamo accorti di nulla. Questo locale era aperto durante il pestaggio feroce, gratuito della Baby Gang che la notte scorsa ha preso di mira 4 persone in campo San Geremia, una zona tranquilla fino a un certo punto. Se ci fosse qualche controllo in più per quanto riguarda questa zona qua sicuramente non sarebbe male, ma non è che possiamo decidere questo, quindi io ho fatto sempre presente anche alle forze dell'ordine, ai vigili, di fare dei controlli un attimino più, dei passaggi leggermente più frequenti, soprattutto nelle fasi notturne, perché comunque può sempre capitare qualche soggetto un po' particolare. L'aggressione di campo San Geremia ha scioccato e preoccupato tutti qui a Sestiere di Cannareggio. Mi pare che anche in campo San Polo a Rialto sia successa una cosa del genere. Ma cosa sta succedendo secondo lei? Quel che succede in giro per l'Italia. Cioè? Questi ragazzi che non hanno più punti di riferimento e quindi si divertono così. Il gruppo fa la forza e quindi loro si sentono forti e si sentono anche in grado di poter attaccare persone da soli molto probabilmente. Perché si fanno queste cose? Perché forse anche i nostri politici si sparano a zero quando si discute di politica e pensano che questa sia la scuola che si insegna anche ai giovani, penso. Non so cosa gli passa per la mente in questo momento, un periodo un po' balordo. Lei ha figli di che età? Una figlia di 20 anni e uno di 16.
E che cosa le dicono di questi fenomeni? Che sono pazzi. Non comprendo, io ho una figlia più piccola, ma non comprendo proprio, è lontanissimo da dove deve essere da quello che insegna mia figlia. Sua figlia quanti anni ha? Ne ha 9, spero bene. È un fenomeno naturalmente che non è solamente veneziano, però è come la periferia, insomma, stiamo diventando una periferia della nostra città. Cambiamo tema, parliamo di banche. Il Codacons Veneto esprime perplessità sull'esito dell'incontro avvenuto a Roma tra il governo e le associazioni dei risparmiatori sul tema dei rimborsi. Il presidente Franco Conte ci ha spiegato il perché. Noi siamo positivi sul primo risultato che abbiamo ottenuto. La parola sta in questo aggettivo, primo. Cioè non vorrei che si pensasse che si sia risolto il problema del risarcimento dei risparmiatori. Cioè, il risarcimento dei risparmiatori, come previsto dalla Costituzione, avverrà quando chi ha ricevuto un danno verrà indennizzato per l'intero importo. Quindi oggi siamo a quota 30% con un tetto di 100.000 euro, lo consideriamo un inizio, ma assolutamente il momento che molti festeggiano, noi ricordiamo che questa è una tappa e ci aspetta ancora un lungo percorso per arrivare alla giustizia completa per i risparmiatori traditi. Il tram, ora riparati i danni che avevano provocato lo stop, ora bisogna attendere il via libera dell'ufficio del Ministero delle Infrastrutture. Nel frattempo sta proseguendo il servizio di bus sostitutivi. Noi di fatto abbiamo provveduto a riparare il cavo tranciato da quel camion, ma finché non c'è il collaudo da parte dell'USTIF non possiamo far riprendere il tram. Non ci resta che attendere i lavori necessari a ripristinare il regolare servizio del tram dopo l'incidente che da circa 48 ore ha bloccato tutte le corse tra Venezia, Mestre, Favaro e Marghera sono conclusi, ma la legge prevede come ultimo passaggio il via libera dell'USTIF, l'ufficio del Ministero alle Infrastrutture. In questi minuti, in questo pomeriggio è in corso le verifiche e entro sera ci auguriamo che ci diano nulla osta, altrimenti ovviamente non è ancora accertato se USTIF ci darà questo nulla osta, altrimenti proseguiremo con i bus sostitutivi fin tanto che non avremo questo nulla osta firmato dalla commissione USTIF. Lunedì all'alba un mezzo con gru per la raccolta rifiuti aveva danneggiato i cavi della linea aerea alla rotonda con via Martiri, rendendo necessaria la sostituzione dei tiranti danneggiati e un intervento su cavi e supporti. C'è anche un po' troppa burocrazia, forse. È un paese che è incartato, siamo un paese in cui per un tratto che è di alcune decine di metri blocchiamo l'intera funzionalità. Questo è uno dei tanti elementi in cui purtroppo l'Italia non fa grande figura. Ora a San Giacometo, perché il campaniletto della chiesa più antica di Venezia necessiterebbe di un restauro urgente, ma deve fare i conti contro l'indifferenza di una città che finora si è rivelata sorda. Questa chiesa ha più di 1500 anni, è la più antica di Venezia, la prima. Nel 400 qui attorno, dove ora sorgono il tribunale, i sottoporteghi di Ruga degli Oresi, il ponte di Rialto, c'erano solo delle case di legno, i fasti della Serenissima erano ancora molto lontani. La chiesa di San Giacometo ha attraversato indenne secoli e secoli di storia. Nel 1514 fu l'unico edificio a salvarsi da un pauroso incendio che distrusse quasi totalmente l'isola di Rivus Altus. Ma oggi, che il suo campanile necessiterebbe di restauri urgenti, deve salvarsi da un altro pericolo, l'indifferenza. È stato accertato che si stava sgretolando alla base e abbiamo trovato nella piattaforma sotto il campaniletto vari pezzi che si sono sgretolati e varie fessurazioni che si sono prodotte. C'erano anche dei ferri che tenevano già fermo chissà da quanti secoli alcuni pezzi del campanile e lì si sono allargati. Dal 1932 la chiesa è stata concessa in uso dalla Curia Patriarcale all'Arciconfraternita di San Cristoforo e della Misericordia, un ente religioso con circa 2000 iscritti e 250 volontari, ed è questo il nodo in cui si incagliano i destini del campanile. La Curia dice che noi abbiamo l'onere della manutenzione ordinaria e straordinaria. Il Comune?
Il comune non si è neanche fatto vedere con una telefonata, e questo lo sottolineo. C'è il rischio che ci sia qualche crollo. Se non fosse stato messo in sicurezza, sì. Il destino del campanile della chiesa più antica di Venezia, nel cuore della città, a 2 passi dal ponte di Rialto, è quindi abbandonato al buon cuore di chi versa un'offerta al conto corrente aperto dall'Arciconfraternita. Per restaurare il campanile occorrono tra i 120 e i 130 mila euro. Al momento ne sono stati raccolti 26, ma 14 sono già stati spesi per i ponteggi necessari alla messa in sicurezza. E ora ci spostiamo in Riviera del Brenta per parlare di sanità, perché qui si stanno esaminando le nuove schede ospedaliere. Da Mira il sindaco Dori chiede l'apertura di un dialogo per il futuro del distretto di Dolo e Mirano. Nel vivace dibattito che accompagna le nuove schede ospedaliere del Veneto si inserisce anche la Riviera del Brenta, dove si respira una certa preoccupazione per le scelte che potrebbero riguardare il distretto di Dolo e Mirano. Noi siamo preoccupati per i tagli che sono stati previsti per l'ospedale di Dolo e Mirano. Chiaramente come sindaci cerchiamo di portare un dialogo profondo, perché non è possibile accettare dei tagli così profondi. Non esistono secondo me situazioni da Serie A o Serie B, né cittadini di Serie A né Serie B. I sindaci quindi chiedono risposte sia dal punto di vista dei tagli dei posti letto che dei servizi, a partire da quello rivolto alle famiglie. In totale in ballo ci sarebbero 149 posti letto e 3 primariati. A Dolo, dove si contano 600 parti l'anno, preoccupa l'ipotesi di taglio di 15 posti letto tra ostetricia e ginecologia, 14 a pediatria e 6 a patologia neonatale. Senza un punto nascite che ha dei numeri importanti come quello che abbiamo qui a Dolo, effettivamente non si dà un futuro all'ospedale. Siamo pronti al dialogo, siamo sicuri che chi di dovere prenderà le giuste contromisure, perché altrimenti diamo veramente un segnale di sfiducia nei confronti di un territorio che non la merita, perché è sempre stato un territorio presente, collaborativo e che crede che la buona sanità passi anche da dei buoni servizi. Ci fermiamo per qualche secondo, naturalmente rimanete con noi. Eccoci di nuovo in diretta con il telegiornale di Antenna 3 Venezia. Parliamo ora di scarichi reflui, perché è scoppiata in Consiglio Comunale la rabbia dei 5 Stelle. L'amministrazione accusano non sta rispettando la legge. Non sono bastate le varie interrogazioni e mozioni presentate dal Movimento 5 Stelle in Consiglio Comunale negli ultimi 3 anni per la gestione degli scarichi reflui in città. E così ora arriva anche una petizione. Ho deciso di fare una petizione perché penso che dobbiamo essere noi cittadini a questo punto a far sentire la nostra voce. Ho fatto tutte le attività possibili in Consiglio Comunale per far sì che il Comune ottemperi ai doveri della legge speciale 206 del 95. La legge speciale ha dato mandato al Comune di raccogliere attraverso le bollette di Veritas i soldi del canone per gli scarichi reflui, che hanno una destinazione di legge ben precisa, ovvero servono alla manutenzione ordinaria e straordinaria della depurazione, alla realizzazione di progetti di fognatura e anche allo svuotamento delle nostre fosse settiche, che dovrebbe essere il Comune a pagare e non il singolo cittadino. Cosa che invece accade dal 1996, evidenzia La Rocca, e i cittadini non ci stanno più. L'assessore al bilancio nega, dice che secondo la sua interpretazione della legge non è così, ma la legge è lampante ed è chiarissima e dice esattamente che il Comune di Venezia può chiedere ai cittadini il pagamento di un canone che è finalizzato alla realizzazione delle fognature, la pulizia degli impianti di depurazione, manutenzione ordinaria e straordinaria, la pulizia dei rii e dei gattoli, e anche l'accordo di programma specifica va a pulire la pulizia delle nostre fosse settiche. Invito tutti i cittadini a guardare questi 2 articoli di legge di 3 righe ciascuno per capire chi ha ragione. In apertura del nostro telegiornale abbiamo fatto il punto col questore di Venezia sul fenomeno delle baby gang. Questa sera proprio il questore Mascio Pinto sarà nostro ospite a 20:10 per approfondire gli argomenti e annunciare la diretta di domani.
Tutto pronto per la cerimonia del 167° anniversario della Polizia di Stato che si celebrerà domani all'M9 di Mestre. Sarà trasmessa in diretta dalla nostra emittente a partire dalle 10:30. Questo perché ha evidenziato il questore Mascio Pinto che da poco ha preso servizio a Venezia possano partecipare più cittadini possibile. È importante per noi che quella che chiamiamo la festa della polizia, cioè la celebrazione dell'anniversario della nostra fondazione, si realizzi attraverso un momento di confronto e di vicinanza ai cittadini e in quest'ottica anche la diretta, quindi per cercare di raggiungere quanti più cittadini possibile. Perché obiettivo nostro è aprire un forte canale di comunicazione con i fruitori del servizio. I fruitori del servizio sicurezza sono i cittadini, i nostri clienti, e quindi è importante per noi essere vicini a loro e raggiungerli in ogni momento. E ora andiamo alla cronaca con la vicenda di un gondoliere che ha salvato un'anziana che stava affogando con il suo cagnolino. Stava affogando col suo cagnolino in acqua a Malamocco quando un'anziana è stata salvata da un gondoliere. Casualmente lui passava di lì col suo barchino, era appena andato a prendere la moglie quando la benzina in esaurimento l'ha costretto a cambiare direzione per fare rifornimento. E lì ha visto la donna, si è avvicinato assicurandola all'imbarcazione e trascinandola fino a riva, distante pochi metri. Poi ha chiesto l'aiuto di altri 2 uomini che stavano falciando l'erba lungo l'argine. Sono accorsi dopo aver chiamato il 118. Ci hanno pensato i sanitari del SUE, ma prestare poi soccorso all'anziana. Non è ancora chiaro il perché si trovasse in acqua, se per un gesto estremo o per un incidente. Prima di salutarci diamo un'occhiata anche al web con altra cronaca, come i 2 arresti di 2 giovani ladri in un supermercato di San Donà di Piave. Siamo su Venezia Today, rubano caffè per centinaia di euro, fermati da un finanziere fuori servizio. La merce è stata poi restituita. Si tratta di 2 giovani ladri di 24 e 27 anni, un ragazzo e una ragazza, originari di San Daniele del Friuli, arrestati ieri sera per un furto all'interno del supermercato Mega di San Donà. I 2 tra l'altro in questi giorni sono ospiti di un ostello, nel nuovo ostello di via Torino a Mestre. A fermarli è stato un finanziere fuori servizio che aveva notato i 2 giovani mentre rubavano decine di confezioni di caffè per un valore di circa 300 euro e ha chiamato i carabinieri. Ora i 2 sono agli arresti domiciliari. Parleremo dunque di sicurezza ma anche della festa della polizia domani in diretta su Antenna 3 con il questore di Venezia Maurizio Mascio Pinto, ospite di 20:10 subito dopo i nostri telegiornali. A me non rimane a questo punto che salutarvi e lasciarvi alle previsioni del tempo. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Prosegue questa fase di maltempo sulle nostre regioni ed è previsto che duri ancora per qualche giorno, ma vediamo il dettaglio di mercoledì 10 aprile. Sul Veneto avremo piogge sparse ma piuttosto frequenti un po' ovunque, localmente anche alternate a qualche schiarita. Migliorerà ovunque entro la notte. Temperature minime tra 8 e 11 gradi, massime comprese invece tra 14 e 16 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. La giornata risulterà ancora perturbata sin dal mattino con precipitazioni diffuse un po' su tutti i settori. Temperature minime tra 9 e 11 gradi, massime oscillanti invece tra 14 e 16 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Il cielo sarà molto nuvoloso sin dal mattino con piogge frequenti e localmente anche di moderata intensità. Temperature minime tra 7 e 8 gradi, massime oscillanti invece tra 15 e 16 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento.